Musica Musica Time's gonna take my mind Carried far away Monti viene fatto senatore a vita il 9 di novembre, il 10 siamo in commissione bilancio a chiudere la finanziaria in commissione e quello stesso giorno vengono interrogarci gli ispettori della BCE, della Banca Centrale di Bruxelles, perché eravamo sotto inchiesta e ci intervano. La domanda è ma voi sosterrete il governo Monti? Mi gandisi, vedremo, c'è un governo in carica, se cade vedremo chi verrà nominato, decideremo. No, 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 verrà fatto il governo Monti, voi lo sosterrete? A che ti girano un po' i saltissimi? Gli dico no, non funziona, noi siamo stati retti in una maggioranza, se la maggioranza non sta più in piedi si va, si vota e il popolo decide chi governa. No, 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 non ci siamo capiti. Se voi non sostenete il governo Monti, noi non compriamo i vostri titoli per due mesi e voi andate in falimento. Questo è giovedì 10 novembre, venerdì noi chiudiamo la finanziaria al senato, poi va la camera e Stefano con gli altri la vedono la domenica e lunedì viene incaricato a molti martedì e premier. Tutto bene. l'unico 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 And I could wear a bobble And I'd better dream If I have to struggle So I put my arms around you Around you And I hope that I will do no wrong My eyes are only you They're all on you And I hope that you won't hurt me I'm dancing in your room As if I was in the woods with you No need for anything but music Music's there and I don't know why I know time still exists Time still exists Time still exists Time still exists So I just put my arms around you Around you And I hope that I will do no wrong My arms are on you And they're on you And I hope that you won't hurt me My arms are around you They're around you And I hope that I will do no wrong My arms are on you They're on you They're on you And I hope that you won't hurt me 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 Grazie a tutti.